Esci tu a fare la spesa? Sì, mi sto preparando Mi raccomando, i guanti Certo, ti sto mettendo La mascherina La mascherina senz'altro, mica voglio prendermi il contagio La lista è lì sul tavolo Eh, ma qui rischio di fare mezzanotte Con tutta sta roba da comprare Adesso sì, che sono pronto per lo shopping Grazie a tutti